I fiumi sono bassi, i fossi secchi, i pluviometri inutilmente vuoti. Il termometro alle 14 segna 22 gradi. Siamo a fine marzo e andrà avanti così per almeno una settimana. Senza acqua dal cielo la terra si ammala, le fioriture sono in anticipo, ma la campagna soffre e soffrirà. A secco i vigneti DOC dei colli, gli ulivi, i prati. A Torreglia, dopo tempo immemore, si è prosciugata una sorgente naturale in zona Passo del Roccolo. Ma è successo questo. Pensavamo succedesse solo in questi giorni, sentiamo in Alto Adige, nel Bellunese, ma è arrivata anche qui. A portare acqua al ristorante ad alcune famiglie non allacciate all'acquedotto ci ha pensato la Protezione Civile Comunale. L'erba e la terra dei colli sono secche, il rischio incendi è alto e non solo quello. Il pericolo che più temiamo non solo della siccità ma proprio degli incendi e appunto insomma ecco, se non pioverà entro breve credo che sicuramente sarà emergenza e frane, perché le frane evidentemente seccandosi così abbiamo una necessità di capire insomma ecco, se in qualche modo questo diventerà un'emergenza in futuro. Bertoli chiede massima attenzione ai fumatori e a chi di domenica cucina all'aperto, ricordando che sui colli euganei è vietato accendere fuochi. Martedì prossimo la Regione decreterà lo stato di emergenza idrica per tutto il Veneto. Le previsioni danno un'altra settimana di sole e di precipitazioni pari a zero. L'assessore regionale all'ambiente, Maurizio Conte, ritiene che la crisi idrica del Padovano dipenda molto dalla gestione delle acque del Trentino e del Vicentino. Stiamo lavorando anche con le altre regioni, in particolare sarà con il Trentino la prossima settimana, per garantire che l'acqua venga rilasciata, non venga utilizzata per la produzione elettrica, ma venga garantita per le necessità primarie, soprattutto dell'agricoltura. I cittadini sono invitati a non sprecare in nessun modo l'acqua di casa, con l'augurio che anche le aziende di distribuzione provvedano a fermare i molti sprechi di una rete di condotte che in molti punti fa acqua.